L'Anfiteatro del Porto di San Vincenzo ha fatto da cornice a note da Oscar il tradizionale appuntamento estivo con l'Associazione Culturale Musicale Città di San Vincenzo. L'orchestra e il coro con i cantanti solisti diretti dal maestro Tommaso Lorenzini hanno accompagnato questo spettacolo per tutta la famiglia, caratterizzato da colonne sonore di film e cartoni animati. L'ingresso ad offerta libera ha permesso di finanziare l'Associazione Scudo Sodalizio per la cura dei malati oncologici. Con sul palco più di 50 artisti tra cui la corale Città di San Vincenzo e l'orchestra sinfonica Città di San Vincenzo con gli attori del Carnevale del Mare. Più di 50 persone nel pubblico che ci hanno regalato davvero forti emozioni con questa grande partecipazione. Era un evento di beneficenza con la collaborazione dell'Associazione Scudo, l'Associazione Carnevale del Mare e l'Associazione Sezione Avis di San Vincenzo con l'organizzatore principale dell'Associazione Culturale Musicale Città di San Vincenzo. Di nuovo grazie a tutti è stato un evento davvero unico. Grazie a tutti.